come potrei resistere al tuo sguardo che mi accoglie alla bocca che seduce mentre parli dell'amore ai capelli soliti ribelli ai tuoi occhi incastonati sul viso giocoso di bambina come potrei resistere all'identica idea di un bacio che viaggi tra di noi e insegue rapido il mattino come un treno solitario nella notte grazie